Sono 3 le date fondamentali per accedere nel prossimo campionato di eccellenza. Il 28 aprile, semifinale play-off del girone, si giocherà Salemi Olimpica Akragas. Il 5 maggio, finale play-off girone, la vincente contro la perdente tra Oratorio San Giro e Giorgio Don Carlo Misilmeri. E il 15 maggio, in campo neutro, finalissima tra le 2 vincenti del girone A e B. Il destino dell'Olimpica Akragas si decide in queste 3 ultime gare, ma occorrerà superare il primo scoglio, cioè il Salemi, uno scontro che si presenta molto difficile. Per questo motivo il tecnico Giovanni Falsone e la sua equipe hanno forzato i tempi e già da martedì scorso hanno ripreso la preparazione. In caso di parità, al termine dei tempi regolamentari, saranno giocati i supplementari e in caso di ulteriore parità accederà al secondo turno la squadra meglio classificata al termine del campionato, che in questo caso sarebbe il Salemi. Praticamente l'Olimpica Akragas deve necessariamente vincere. All'appuntamento si sono presentati tutti coloro che hanno smaltito l'influenza. Le prossime settimane serviranno per ritrovare la forma ideale, quella che serve soprattutto adesso.